vicino e lontano calciando il pallone il bianco morello regala stupore esatto proprio bianco morello anche questa sera ero vestito di bianco quindi mi sentivo proprio a mio agio devo dire adesso però mi state fuori bianco ma avete addirittura due donne non possono gli sportivi andare via con due donne e contro lo spirito grazie